Ciao a tutti ragazzi, sono Kendal e benvenuti in questo nuovissimo video di Minecraft E oggi mi trovo in compagnia del mio caro amico Bella Faccia Ciao Bella Faccia, che facciamo oggi? Quello che faccio... Ciao Bella Faccia, che facciamo oggi? Quello che cerchiamo di fare tutti i giorni Ovvero? Conquistare il mondo Cosa? Bella Faccia... Ok, senti, sei bene? Tutto ok? Devo misurarti la febbre? No, no Mi sembri un pochettino... Paventoso Non è che mi hai impossessato lo spirito dell'assassino? Ci troviamo nelle Mulder Mystery Forse sì E allora vedremo chi avrà la meglio Andiamo a giocare Tan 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 Sarò nelle Bed Wars, Bella Faccia Nelle Bed Wars, anch'io, guarda Oh, ma siamo insieme? Ciao, giochiamo Forse è un segno del destino Sì, due caffè macchiati, grazie Ma non siamo al bar, Bella Faccia Andiamo a giocare, vieni, vieni, vieni Allora, dobbiamo trovare i passaggi segreti di questa mappa Perché è nuova Quindi sicuramente ce ne saranno tanti Castello della principessa Ci possiamo nascondere dietro il castello? Tu di là e di qua, ok? Non ti muovere, non fiatare No, non fiatare Ma per passare il tempo magari possiamo giocare A un gioco Quale gioco? È tipo, facciamo indovinelli È blu Ok E puzza Che cos'è? Il gorgonzola No, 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 no Riprovo No Inizia, inizia con la K, inizia Con la K Sì, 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 con la K Io? E... Per la faccia! Ok, allora Ora, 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 quest'indovinello È bianco È stupido Bianco è stupido Ti do un indizio, eh Inizia con bella e finisce con faccia E... Kendal È qua, è qua Assasino, venite a ucciderlo È qua, è qua Allora, questa mappa è nuova, come ti dicevo Quindi ci saranno sicuramente tanti passaggi segreti Ne abbiamo già trovato uno, purtroppo Oh, no! Dai Scappa, scappa, scappa Scappa più che poi Scappa più che poi Ma ti sei fatto prendere con la spada volante C'è il turbo, sacco Uh, guarda, qua c'è una telecamera Ciao a tutti ragazzi Faccio un video su YouTube Eh, io sono Kendal E oggi mi trovo delle murder mystery, sì Assassino, vai a prendere quello Mi sono dimenticato di accenderla Mannaggia, ok, ora l'ho accesa Aspetta, rimaccio Io c'ho i bafoni Ma, sei un detective? Eh, sì, c'ho i bafoni Qualcosa mi dici di non fidarti Oppure potrei avere una spada Ragazzi, spiamolo, pediniamo per la faccia Tu, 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 tu Tipo tre Uh, tu, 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 tu Sta No, no, dove vado a vedermi? No, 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 no Non sono Non sono un assassino Guarda Guarda Attento, uno dietro Uno dietro di te Oh, il ragazzo con la felpa Nike Non mi fido È tutto firmato Ma a proposito di felpe Eh Sapete che sono uscite le nuove felpe E le nuove magliette Soprattutto per l'estate Ufficiali di Kendal Il link è qua sotto in descrizione Anche le patatine al gusto di Kendall Le patatine al gusto di Kendall non sono ancora uscite Magari usciranno in futuro Alex, tu hai comprato una felpa e una maglietta di Kendall? Eh, non so di no, sgridalo Infatti, guarda, guarda che vestiti che c'ha E domani te ne porto una, ok? Bella faccia, mi sia che siamo io e te questi due Ma no, io e te nel futuro Qua, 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 vieni guarda Dove sei? No, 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 attenzione Pioggia di meteoriti Pioggia di meteoriti Oh, mamma mia, esplode tutto Kendall, ma l'assassino ancora non ha fatto fuori nessuno Allora, l'assassino non è morto con la pioggia di meteoriti Quindi sarà dentro la casa Mi sa che è questo che ti insegue, è lui È il creeper Sì, o il creeper o è Pikachu È uno dei due Sono qua su in altro Ciao, ciao Sei in altro? Aspetta, come faccio a venire lassù? Mi spieghi? Parola d'ordine, devi dire Parola d'ordine Mostarda Mostarda Io mi nascondo Guarda, sono mimetizzato Eh, sono mimetizzato, ti ho detto, non mi puoi trovare mai Eh, non sono più qua Sono giù, sono sceso Potrebbe essere questo sespuglio fuori No, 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 ma va, ma chi dici? Sì, sì, secondo me è questo sespuglio Bella faccia, ma tu sei il detective Vai a uccidere l'assassino L'assassino non sta uccidendo Allora, secondo me è quello Vieni qua, seguimi Prova a ucciderlo Vai, prendilo, prendilo È lui, è lui È lui, io ho visto lo spada Bella faccia, ammazzalo Sì, sì, sì Sì, sì, uccidilo, uccidilo Uccidilo Non sono io, non sono No, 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 no Oppure questo Oh Ecco Grazie mille per l'arco, bella faccia Sei stato molto utile Ok, dobbiamo trovare l'assassino Dammi un indizio Allora, vediamo Quello, guarda quello che sta No, mi ha ucciso A te ti ha ucciso? Ma perché mi hanno ucciso? Ma cosa? Baffoni Oh, i baffi ci ho No, come va Come? Ce l'ho io, Buffy No, no, ce li ho io, Buffy Bella faccia, stai mentendo No, no, guarda Guarda i baffoni che ho No, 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 ragazzi Stai spuntando Guarda, anche il pizzetto c'ho Ragazzi, bella faccia Ha fatto finta di essere il detective Quindi sarà qualcos'altro Perché io so Uh, che cos'è, che cos'è? Eh, penso di aver visto l'assassino Dove, dove? Guarda, Kendall Vieni qui dove eravamo prima È bella faccia, è bella faccia Vieni qui dove eravamo prima, guarda Sì, sto arrivando, sto arrivando Vieni, vieni, corri, corri Velozissimo Ora, corre, corre, corre Vi devo far vedere una cosa Fammi vedere Guarda, guarda quanta gente qui Per terra Eh, infatti, cos'è successo? Ma che cos'è successo? Sarà per caso stato l'assassino? Ma dove sei andato, scusa? Ah, io sono, sono là Sono dove eravamo prima Sì, stai andando via Non sto andando via Perché? Tu stai andando via No, così, perché avevo i batti Volevo farteli vedere Ah, e ora me li fai vedere, ragazzi Dobbiamo pedinare bella faccia immediatamente Perché secondo me è l'assassino Io ti sto cercando Perché siamo amici, giusto? Dove ti... Eh, sì Qui c'è un arco Potremmo rompere questo vetro E prendere l'arco Bella faccia, dove sei? Non è che prendi? Eh, niente, niente Io sono innocente, ho detto Ah, ok, ok Se ti trovo Eh, sì, sono il detective Cosa? No, ti devo trovare Perché hai fatto quella voce? No, perché ho un po' mal di golo ultimamente Ah, ah, ah Mi fido, eh Mi fido Ma quindi tu dove sei? Ah, no, no Dai, no Non è giusto Ma io lo sapevo che tu eri l'assassino Ma sei cattivissimo Ragazzina, prendi il mio arco Subito, subito, subito Ragazzina, vuoi un penny? Vuoi? No, no, tu non hai penny Dai, vai a prendere il mio arco immediatamente Ecco Bravissima Bravissima Poni fine alla sua vita No, no, dove? Dove, dove? Non te lo posso dire Io voglio che lei vinca Mi sto stancando di correre Hai un minuto Tra un minuto vinceremo noi Dai, ma dov'è? Farai meglio a trovarla Dov'è? Dimmi dov'è? No, no Ragazzina, ragazzina Fermalo Ragazzina, ragazzina Preparati con l'arco Bravo, bravo, bravo Ragazzina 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 Ragazzina, vieni C'è una caramella Tutte per me No, no, no Una caramella Non ti fidare Tira l'arco Tira l'arco Ragazzina, tira l'arco Ragazzina, ragazzina Scocca quella freccia Ragazzina Ammazza il pollo Assasino Oh, cavolo Vai, vai, vai Uccidilo Uccidi il pollo Uccidi il pollo Assasino Cosa fa? Ma non cincischi No, torna qua Non puoi scappare Non cincischi Cincischi, dov'è? Eh, mi sa che sta riuscendo a scappare Bella faccia È riuscita a vincere Bravissima E non ti ha neanche ucciso Ti ha risparmiato la vita Hai visto? Eh, me l'ho fatto questo Bella faccia Come ti dicevo Questa mappa ha tanti nascondigli segreti Tanti posti Tanti quadri Quindi io fossi in te Mi nasconderei Sì, è un museo Eh, non vedi che è un museo Museo, è vero È la notte al museo È la notte al museo Io fossi in te Mi nasconderei Perché, scusa? Ah, perché c'è l'assassino a piede libero Che te lo sei scordato? Vabbè, direi Stiamo giocando alle murder mystery Mi sono nascosto qui Ciao, amico Ti sei nascosto? Con qualcuno? Sì, con qualcuno Ah, ok, ok Oh, guarda questi Mamma mia, bella faccia Ho visto l'assassino Ho visto È che? È quell'uomo bianco No, dai Dimmi chi è È lui È l'uomo bianco L'uomo bianco? Sì, sì, ti giuro Per la faccia Dove sei nascosto? È l'uomino bianco È l'uomino bianco 100 più Sì, sì, sì È proprio lui È proprio lui È lui Oh, mamma mia Ah! Che paura Pensavo che questo fosse l'assassino Eh, pensavo di aver visto l'assassino Kendall Dimmi Ma perché stanno scrivendo in chat Che sei tu l'assassino? Ma no Non sono io Un fan Ha scritto Ciao, Kendall Sì, quello non è Un ciao È Kendall Non è Kendall Io ne vado Io vado via Ragazzi, non dovete dirlo Quando sono l'assassino Allora, bella faccia Ma sarei mica qua In questo labirinto? No, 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 no Devo prendere un arco veloce Oh, c'è un cadavere qui Ce n'è un altro Come faccio ad uscire da qua? Ah, ecco così Ah, vedi i cadaveri? Quindi sei stato vicino Al posto dove c'è stato l'assassino È meglio andar via Se fossi in te scapperei Sì, sì, sì Infatti sto scappando Corri, corri Per la faccia te l'ho detto E l'uomo qua Mamma mia Che paura che mi hai fatto Ho saltato addosso Eh, mi hai fatto paura No, ma Come quei gatti Ma chi ti ha ucciso? Eh, indovina chi Gino il pino Gino il pino? Sì, di il pino Restano quattro Indocenti succulenti E io non vedo l'ora Di farmeli alla braccia Dove siete? Dai, per la faccia Dammi una mano Dove sono gli ultimi? Ma anche no Prima non me l'hai data A te una mano Non so se che te l'ho data Ma cosa mi hai dato? Un piede al limite Oh no Poverino Bella macchia Poveriti Dai, dai, dai Prendi Ma chi, chi? No Ma che è questo? Vabbè, ciao Proprio Ma ci aveva l'arco Per caso? Uno non lo troverai mai Si è nascosto benissimo Ah sì? E guarda questi E guarda questi due Prendi questa spada volante Eh, lo mancano tutti e due Ma c'è il detective in pensione Non sta facendo niente Ma cosa fa? Eh, magari è vecchietto Si è stancato È vecchietto No No Non ci posso credere Altro che in pensione Hai visto? Offro una pizza a chi l'ha ucciso Eh, al detective Guarda che mi prende pure in giro Si mette sopra di me Ragazzi mi raccomando Lasciate tanti bei mi piace Se vi è piaciuto questo video Col mio amico stupido Bella faccia Noi Stupido ci sarai tu Eh, no Dai, non ti volevo Federe bella faccia Lasciate tanti bei mi piace E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ciao